Rime pretese, non arrivi a fine puntata, figurati a fine mese La tua cima ti da buca, hai chiamato Paolo e hai detto, eh? Sucral! Questo è freestyle puro, come ci piace a noi, non c'è nessun argomento dovete solo fare freestyle al meglio del vostro stile e della vostra personalità A sto giro parte Shade Come al solito, un minuto a testa E poi ci sarà il confronto diretto, ok? Rino Dabores, ci sei? Sparte Shade al mio 3 1, 2, 3, speed! Yeah, Shade è un animale, per questo quelle cazzo di mani le dovete alzare Puma è il mio abito, la gabbia è il mio habitat naturale Rime pretese, non arrivi a fine puntata, figurati a fine mese L'ho già visto a più riprese Nitro che torna a casa contro il torinese Sei effimero, arrivo e ti spengo come un fiammifero Lo sapete? Si crede un macete, ma al massimo un coltellino svizzero Rima buona, arrivo con lo stilo adesso, sai come funziona? Arrivo e sono il boss Ti tiri su le maniche Mark Lenders, ma muori come Julian Ross Questa è la situazione Ti prende un attacco di cuore Ed è per questo che sei brutto Infatti t'ho già battuto e vesti nero in segno di lutto Ascolto Nitro, vomito Vinge mito, logico Un maiale che veste puma Mito, logico Grande shade Gran minuto per lui Ma è solo l'inizio di questa finale Allora raga, stasera c'è un pubblico d'antica Roma Il primo minuto è stato spettacolare Ma tocca al minuto di Nitro Al mio tre DJ Double S, ci sei? E allora uno, due, tre, sputa Ma guarda che ti blocchi Non c'hai vittato il grosso e non c'hai le palle Di guardarmi negli occhi La tua tipa ti da buca Hai chiamato Paolo e hai detto Eh? Zucca! Mi risponde la segreteria Solo perché contro Nitro tu sai vai via Eh? Io faccio lo stronzo Se c'hai puma spietta in faccia Dopo ringrazio anche lo sponsor Io sono un maiale Hai ragione Sul palco io sono un animale Io ti faccio male, shade Sei solo la formichina Che decido di schiacciare E ti va bene così? Mi prende bene fare sta merda sopra spit Anzi ti dico Meglio fare cagare a spit Che fare schifo nella vita Sui palci nei cd Cazzo vieni qui Che ti prendo con le rime Vedi cos'è un MC Tu sei un MNO perché non c'hai il flow Non c'hai il buon tone Il problema è che io lo so Che ho potenzialità La cosa più potente che ti dà L'energia che sai Sta roba fa freestyle E tu non ci prendi mai Non ci arriverai Sei già diviso a metà Nitro Eccoci Issa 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 Grazie a tutti